giorni insieme a me, muovendo abissi di perché, sera insieme a te, scacciando fughe dai tuoi ma, soli siamo noi, in questa notte quando ormai l'ombra fugge già, fra neutri e neri e poi chissà. Sexy. Sono colta e sono ricca. Sono femmina e sono giovane. Certo. Sono bella, bionda, alta, coscia lunga, lingua soffice e tagliente, mani curate e graffianti, occhi azzurri come capelli soffici nebulose. Sono tutto ciò che vuoi, se mai mi vorrai, come la bambolina di un film a luci rosse. Posso sprigionare le tenerezze e le seducenti malinconie della mia femminilità contro la forza plastica delle altrui certezze, versare misteri intriganti che fungono per me da seconda pelle sulla parte più suadente di tutti gli inni alla passione, dominare con il candore della mia esuberante vitalità ogni lussureggiante invadenza. Ma non mi chiamo bambolina, io sono Chiara. All'età di 4 anni giocavo con la mia gattina, le accarezzavo la testa screziata di colori tra il giallo paglierino e le terre di Siena, sussurrandole nell'orecchio che non riusciva a tenere fermo un attimo. Vedrai, da grande, la tua Lucilla ti porterà in giro per giardini pieni di fiori e di tante fate, e tu diventerai una fata, e quando sarai una fata turchina farai diventare anche me una fata bellissima con un vestito rosa e la bacchetta magica, e io farò nascere tante stelle nel giardino e tante bambole, tante lucertole per farti giocare, e un principe azzurrissimo per me, soltanto per me. Ma non mi chiamo Lucilla, io sono Chiara.
10 anni, nei cortili polverosi e nelle pinete ischitane eravamo in tanti a correrci incontro e giocare in mille modi diversi, lontani dagli adulti, ma protetti dai loro lunghi sguardi vigili. Nonni e zie vegliavano discretamente su tutte le nostre azioni, eppure qualche bacetto con i compagni di nascosto ci scappava sempre. Per le amichette io ero farfallina. I maschietti preferivano chiamarmi Serenella, ma non mi chiamo farfallina e nemmeno Serenella. Io sono Chiara. A 13 anni, l'uomo dalla camicia rossa mi abbracciò. Ricordo un giardino rinchiuso in un muro di cinta sgangherato, di pietre pomici e laviche sgraziate, bitorzolute, coperte da muschi ed erbe selvatiche, un grigiastre, alto oltre la mia testa, se anche fossi salita su uno dei massi sporgenti posti alla base. Ricordo le gabbie di conigli, sovrapposte con mangiatoie formate da intrecci di filo di ferro arrugginiti, i conigli maschi da una parte, le femmine da un'altra, e i piccoli, selezionati per grandezza, collocati in gabbie differenti. Tutti i pomeriggi fungevo da vivandiera, passando sotto l'albero di limone, intorno al pozzo con al centro il secchio pieno d'acqua, giù per i quattro scalini fino all'angolo del muro pietroso, posto di sghembo a seguire il confine con la boscaglia di castagne e di querce della collina immediatamente sovrastante. Ricordo che, giunta appena oltre la grande pietra sporgente sulla quale poggiava lo spigolo della parete, mi sembrava che il bosco coprisse ogni altra prospettiva e divenisse in pochi passi ingombrante, avvolgente, incatenante. Però i conigli erano lì e quel giorno c'era pure lui. Ma forse è stato un sogno. Non sono la tua piccina, io sono Chiara. Era così bello toccare le sue braccia muscolose. Alzava un secchio d'acqua con un dito. Così misteriose le sue parole, più soffio che altro sul mio collo. E quando andavo via mi dava sempre un bacio e mi stringeva forte sul petto. Quel giorno aveva una camicia rossa e una birra in mano. Io avevo un graffio sul ginocchio. Ma forse è stato un sogno. Gli dissi che non ero la sua piccolina. Io sono Chiara. Grande mano per un attimo, poi prese a coccolare
coccolarlo con le dita che formavano sentieri di brividi sulla mia pelle, nel nuovo gioco di un morbido giro tondo tra le crepe, i cespugli, le grotte e i ruscelli della mia intimità. Fu quando disse che mi voleva bene. Lo disse, ne sono sicura. Quando quella voce e quelle parole giunsero alla mia mente, fu allora che io gli gettai le braccia al collo così forte da farlo rotolare fino alla piccola zolla di prato nascosta tra due alti cespugli di mirtillo sopra di me. Poi, mentre mi accarezzava la bocca, sentì dolore lì, giù, qui, giù. E continuava a chiamarmi bambina. Io sono Chiara, ma forse fu dopo il frugare con la mano scivolosa, tremante, tra i bordi allentati delle mie mutandine. Io non sapevo niente di inganni, di violenze, io non sapevo niente, lo giuro, di russi e di ungheresi in lotta tra libertà e oppressione. Io non piangevo quel giorno per loro. Piangevo dicendo, non sono la tua piccina. Io sono Chiara. Avevo 20 anni quando incontrai l'amore. Gino. E lui mi chiamava amore. E mi chiamava tesoro. Amore. Tesoro. Fu bello. Fino a quando non venne il momento della verità. E lui non andò via, ma mi dedicò una poesia. Eppure, se tu fossi stata violata, il vicino di casa maledetto, se nel fatato mondo di innocenza tu come madre, fanciulla del figlio di nessuno, tu fossi stata come vergine immolata nel tempio di Efeso, tu fossi stata violata come gazzella indifesa dal branco di lupi, tu fossi stata violata nella grotta pollaio come una preda soggiogata dall'amico di famiglia, tu saresti rinata tra le mie braccia di pescatore d'emozioni, incubata in un tenero affetto oltre ogni possibile attesa, alitata dal vento del sud che cancella le orme maledette dei tanti vigliacchi stupratori. E non potresti perdermi. Io sono vento. Io sono forza. Io sono crudo esempio di follia. Spingimi nei tuoi dilemmi di lupa insoddisfatta, nessuno avrà il tuo scalpo. Modifica il tuo stato, rimuovi l'occupato e viene il sole. Tumulto e brividi, imprimendogli sul corpo e nella mente i segni squassanti di una passione da lungo attesa, impudica e violenta, tenera e implacabile, ponendo in un solo amplesso tutti i registri delle mie tentazioni, tutta la prorompente, eccessiva, sfacciata bellezza del mio corpo di donna, non più bambina, i giochi estremi di mani vellutate, di labbra avvampate di pelle di luna, tenerezze, ossessioni, morbidezze, stupori, in un'altalena di gridi, di sussurri che per anni la mia mente aveva elaborato, posizionato, montato come in un film, con arte e per salvezza. E poi il tormento di chiedermi cosa avrei fatto senza di lui, dalle un mese, o cosa avrei pensato in quello stesso giorno di un luglio futuro, oppure in un qualsiasi altro giovedì 11 settembre, 18 settembre, nel dicembre del... Oggi so troppo bene quello che penso e ciò che faccio e quel che so. Che strano, oggi la primavera è forte, la terra si risveglia, nascono tutti i fiori che mi piacciono tanto e muore tutto ciò che mi piaceva senza una ragione precisa.
Accetto di riconoscermi. Accetto di riconoscermi perché mi sento sola come non mai, peggio. Sola come sempre. Accetto di riconoscere anche la mia solitudine. Amore, affetto, comprensione, intese, solitudine, solitudine, solitudine. Chi avrebbe potuto prevedere che tutte le mie incertezze si riproponessero ai miei quasi 40 anni, quasi 40 uguale 0. Mi sento come un eroe dimenticato, un vecchio quadro polveroso, una piccola violetta al centro del diario, i traguardi raggiunti, le paure superate, tutto da capo. Essere stata, aver voluto, non vale più. Non c'è più niente in me, o meglio, non ci sarà più niente, perché non ho più niente da dargli, da chiedergli. Nulla che assomiglia a... Vorrei se tu potessi, se ancora volessi. Proviamo. Ascoltami. Ancora una volta. Sono lucidissima, so che sto pensando, volutamente pensando. Non è un mio sfogo, né un momento di depressione, né una nuvola passeggera, è il temporale. Il peggio è che non vedo più il sereno. Decisamente grigio. Non mi sento più bambina di allora. Il grande amore. Sesso. Sesso. L'ho accettato da lui solo perché pensavo fosse una cosa diversa, la sua poesia, immensa e spirituale, il naturale epilogo di due persone che si amano. E noi non ci amiamo più, non ci amiamo più. Facciamo l'amore, molto meglio di allora, ma tutto il resto è un niente immenso. Sembra di aver vissuto fino ad ora in una dimensione diversa. Sono piombata all'improvviso, o quasi, sulla terra. Tutto il passato non importa più. Sento il disagio che, maturando nel silenzio, mi opprime. Non sono noia, non sono indifferenza. Io sono Chiara. Dolce toccare il corpo di una donna, a lungo fasciato da disattenzione, di una evidente semplicità. Il piacere di questo contatto, divenuto scoperta in attesa, si riveste di una dimensione erotica, intrigante, carnale. O forse devo intendere che anche Chiara sia riferito ad uno pseudonimo per occultare? Occultare cosa? Metamorfosi, identità, simbiosi. Inganno. Apparenza. Una proiezione fantastica nella femminilità. Sarebbe come dire,
Sono pronta a uscire dalla mia pelle, dalla mia vita, da me, senza moine, da una parte qualsiasi. Come dire, se finora la mia vita è stata un gioco, un esercizio di stile, può finire, sono ancora in tempo. Il mio è un segreto tuttora inviolato. E se così scelgo, inviolabile. E sento ancora il bacino muoversi con impercettibili segnali di invito sempre più invadenti e il mio petto gonfiarsi altero. Vero, la luna, le stelle, la nuova melodia napoletana indifferentemente si tu macchia, non ti dico niente. La bella mattina trascorsa su un mare d'incanto, la cena ai frutti di mare, il gelato alla panchina, la ginestra, ginestra, fiore amato da sempre, che avevo posto tra i capelli. Ma quante altre volte avevo reso avvincente un giorno. Neppure sono certo che Chiara non sia stato, abbandonate remore e puliche, un desiderio necessario di rinascita. Sono tutti uguali come i cinesi, ma ciascuno riconosce il proprio per minimi dettagli come i cinesi. La sessualità è uguale per tutti come i cinesi, ciascuno però riconosce la propria per minimi dettagli come i cinesi. Smetto la lotta definitivamente nella certezza di essere la mia femminilità e il mio maschio, che io sono Lucilla, farfallina, piccina, piccolina, bambina. Serena, l'uomo dalla camicia rossa, Gino, sì Gino, e anche l'uomo dalla camicia rossa, non sono noia indifferente, io sono Chiara, una donna, una volta uomo, un uomo, una volta donna, perché per me non c'è definizione, io sono poliforme, maschio e femmina, a volte disgiunti, a volte intricati, avviluppati in un groviglio di impossibili intrecci, stretti in un nodo di complicità inestricabile, in un nodo indissolubile, nonostante tutti gli sforzi di autogestione, tutte le arti di persuasione, tutti i limiti, i condizionamenti e tutto l'amore di un'altra donna o di un altro uomo. Come dire, nonostante il mondo, dove tutto resta, lasciando impronte evidenti, io passo muovendomi nel vuoto. Io sono l'anima e il cervello e so lo sbaglio di chi pensa di averne uno proprio, disponibile e muto. Io non appartengo, io sono. Non sono schiava delle convenzioni. La scoperta del piacere di accarezzare il seno più liscio delle gambe, più rosso dei capelli, più tenero del mio tormento, diviene ansia di più profonde sensazioni, già le labbra si aprono, ardenti, e le sento stimolate da carezze di piuma, e già tocco l'interno delle cosce, più su, dopo ogni stasi, più su in modo spregiudicato, e poi già l'ansia, la smania con respiro in affanno, con il sangue in tempesta, con la vita in un soffio, si mutano in galoppante allucinazione mentre accarezzo il mio sesso con voluttà sconosciuta, ossessiva puttana.
lontana pazza, gambe aperte, sta di un film a luce rossa nella notte più stellata di prima e più di prima, illuminata dalla luna. Sì! Io sono Chiara. Non sono Chiara. Io sono me. Io sono la libertà. Io sono Chiara. Non sono Chiara. Non sono più la schiava del perdono. Confusi nel prima con il poi, avvinti e tu mi inviterai infine mia al brivido più lungo.